Ciao Vittoria, no, ciao il cazzo, no, ciao no, ciao Echi, no, ciao Echi, no, no, io non vado di qua Guarda che non è bella la cosa che ha detto su Stella questa sera, eh Ma non è vero Ma perché ti ci sono i soldi? Ma è possibile, ma perché devi inventare queste cose? Ma non è vero, va bene, ok, io so che non li dissocio, non riesco a fargli cambiare Ma questa cosa non è vero, ma veramente ce ne dobbiamo Ma la comandata è per nulla, perché io lo avevo risultato, e la comandata è per dire una bella ragazza Ma rendi conto di quello che stai dicendo? Anche perché stai dicendo, giochiamo, giochiamo, ma non mi trovo, non è divertente Non è un vero divertente Ma io non ho bisogno Ma io ti ti ho raccomandato, ti ho detto, sei una bella ragazza, basta, confronto Ma perché lo devi dire? Ma anche se questo è vero e non è vero, perché lo devi dire questa sera? Ma perché lo devi dire? Ma perché lo devi dire? Ma mi hai detto, è un buon tema, bella ragazza, bella birra E cioè, ti ho raccomandato pure me? Ma ti ho raccomandato pure me? Ma sai quanti calci nel culo che ti do? Ti gioca, ti gioca, dai Ma no, basta Ma perché stai dicendo? Oh no, porca puttana Ma no, non so chi c'è questo Sì, sì, ma lo stai dicendo a me Ma lo stai dicendo a me Allora, ciao, ciao Vittorio No, ciao il cazzo No, ciao, no Ciao, no, ciao No, io non vado qui Vittorio, ti prego Ti prego di andare via Ti prego di non insultare Di non andare via No, io non ho insultato te Tu non vieni qua in diretta La trasmissione a raccontare i fatti tuoi Chiaro, dicimi Che qualcuno ti ha raccomandato A me non piace Finché ci divertiamo e ridiamo o ridiamo Poi hai messo in causa anche me Che nessuno si deve mai permettere nella vita In quarta mea Cosa? Cosa? Certo che le faccio Sei nella mia trasmissione Unione Ti vai per favore Ti vai per favore Ti vai via tu No, io non vado via Nella mia trasmissione Non vieni qua Nella mia trasmissione Non vieni qua Io non le dico Io ti faccio No, non fai ridere Io ti dico per favore Di lasciare questa trasmissione Non lascio niente Certo Allora chiedi scusa A me A me Allora chiedi scusa Allora chiedi scusa